Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Ok, mostrami cancro e le tendenze energetiche predestinate per il mese di agosto 2025. Abbiamo la carta della temperanza, amici del cancro. Può essere un periodo di riequilibrio, un periodo anche di guarigione, perché la temperanza è collegata alla guarigione psicoemotiva ed è anche collegata alla pazienza. Difatti la parola paziente definisce diciamo, l'avere un'attesa positiva durante la fase di riabilitazione, la fase di guarigione. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove trovate anche il numero di telefono nella sezione dei contatti e sempre in descrizione trovate anche il link per il nuovo seminario di approfondimento Tarocchi e Karma che si terrà a settembre 2025 e in più in descrizione ci sono i link dei corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso di metafisica basato sulla conoscenza dei chakra e l'altro è un corso di tarocchi intuitivi. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie. Partiamo con un 4 di pentacoli, ragazzi, un 4 di coppe, un 10 di pentacoli. Abbiamo la carta del diavolo, un 4 di bastoni, l'imperatrice, un cavaliere di bastoni e il carro. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo un po' com'è l'andamento del mese e potrebbero anche esserci dei messaggi slegati tra di loro e dopodiché andiamo a vedere settore per settore, quindi l'amore, il lavoro e via dicendo. Partiamo da questo 4 di denari che mi suggerisce un momento un po' statico a inizio mese. Allora, abbiamo un 3 di coppe, un 7 di bastoni, un 3 di denari e un re di denari. Credo che qualcuno sia focalizzato su qualche progetto. Potrebbe essere un progetto di tipo concreto, pratico, potrebbe essere un progetto a livello di ideale, però ho la sensazione che sia un momento dove non vi farete distrarre. Andiamo a vedere il 4 di coppe. Abbiamo un 8 di spade e una regina di bastoni. Che interessante, il 4 di coppe è una carta di cecità e guarda caso arriva anche l'8 di spade che è una carta di qualcuno che non vede le cose in modo chiaro. C'è come un... è come se non vi accorgeste di qualche cosa, magari proprio perché siete così concentrati su quello che è il vostro progetto, il vostro ehm, lavoro ideale, questo momento da 4 di pentacoli, questa concentrazione è come se non vi rendesse possibile guardare, diciamo, al di fuori di voi. Andiamo a vedere il 10 di pentacoli. Asso di coppe,
e 6 di pentacoli. Voglio andare a vedere anche questo diavolo. 5 di bastoni, 10 di coppe e 8 di bastoni. Credo che potrebbe esserci un tema con la comunicazione a livello familiare. Diciamo che il 5 di bastoni mi suggerisce qualche discussione, qualche litigio che potrebbe esserci, però ho anche l'idea, con queste altre due carte, che siano argomenti che bisogna toccare, che bisogna affrontare per mantenere un certo equilibrio di gruppo. Tale gruppo può essere quello lavorativo, quello familiare, quello delle amicizie. Andiamo a vedere il 4 di bastoni. Regina di coppe e imperatrice, ragazzi. Allora, devo dire che il 4 di bastoni è una buona carta, parla di stabilità, parla di aver raggiunto qualche tipo di tranquillità, se vogliamo, e devo dire che con la regina di coppe e l'imperatrice potrebbe essere una tranquillità emotiva piuttosto che una tranquillità finanziaria. Può anche essere che il progetto che abbiate qui sia un progetto lavorativo e voi rimaniate focalizzati su questo progetto e alla fine, insomma, i risultati arrivino. Andiamo a vedere quest'imperatrice. 4 di spade e 2 di spade. C'è come un momento di riflessione su come poter espandervi, anche se siete già working in progress, vi state già espandendo in un certo senso. Però è anche vero che c'è un 2 di spade che mi richiama un pochettino queste due carte della cecità, no? Probabilmente c'è una scelta che dovrete affrontare nel mese di agosto per la quale avrete bisogno di fare un po' il punto della situazione voi da soli. Ed è una decisione in funzione di magari investimenti, potrebbe essere di come se steste decidendo se creare qualche cosa di nuovo oppure no, potrebbe essere un nuovo progetto, potrebbe anche essere un figlio per qualcuno, adesso poi ci arriviamo. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Cavaliere di bastoni e giustizia. Sento che andrete avanti in modo equo, in modo organizzato anche, mi viene da dire. Potrebbe esserci qualche tema legale per qualcuno in questo mese. Andiamo a vedere il carro. Fante di coppe, regina di spade e 8 di coppe. Se qui c'era una sorta di indecisione, qui c'è la decisione. Considerato anche l'otto di coppe, potrebbe anche parlarmi di qualcuno che decide di allontanarsi o di prendere una via specifica. Andiamo a vedere settore per settore, ragazzi. Partiamo dal lavoro. Allora, per quello che riguarda il lavoro, devo dire che vi sento abbastanza tranquilli. È come se fosse un momento dove c'è da portare pazienza, appunto, ritorno qui alla temperanza, però è come se aveste già seminato e si trattasse di raccogliere i propri frutti. Allora, se siete senza lavoro, vi dico che qualche cosa potrebbe arrivare da un punto di vista familiare. Quindi magari potrebbe essere qualcuno che, della vostra famiglia che ha un'azienda o che semplicemente ha qualche nuovo progetto e potrebbe coinvolgervi. Vi dico, è
come vi posso dire, non è necessariamente detto che perché si tratti di famiglia che sia un lavoro così, fuori regola, ok? Potrebbe proprio anche essere un lavoro regolamentato, regolarizzato. Potrebbe essere necessario spostarsi per qualcuno o viaggiare, però secondo me qualche cosa si muove, ovvero riuscirete a portare a casa del denaro in più. Per quello che riguarda invece le persone che sono occupate, allora, devo dire che dal punto di vista lavorativo le cose proseguiranno abbastanza bene. Qualcuno potrebbe addirittura, soprattutto se lavorate in aziende familiari, potrebbe addirittura avere come un aumento di stipendio, un aumento di responsabilità, una promozione, un qualche nuovo progetto da seguire, da gestire, quindi c'è come un aumento di responsabilità e d'altro canto un aumento anche del soldo. Adesso poi ai soldi ci arrivo. Però devo dire che secondo me le cose vanno in crescendo. Per quello che riguarda invece le persone che sono autonome, io credo che le cose non vadano poi così male, ma è come se aveste bisogno di più, aveste voglia di fare di più. È come se steste cercando il denaro necessario per fare investimenti, per produrre ancora più denaro. Ed effettivamente potrebbe arrivarvi qualche idea geniale o qualche tipo di offerta, ma anche per voi devo dire che secondo me non è vicino a dove siete, non è vicino a dove lavorate, potrebbe essere necessario doversi spostare. Però tutto sommato devo dire che secondo me il lavoro cresce, ci sono buone probabilità di espansione nel mese di agosto. Credo che saranno una o due conoscenze, potrebbero anche essere tre effettivamente, che vi spingeranno a, o meglio, vi ispireranno con questo nuovo traguardo da raggiungere. Per quello che riguarda il denaro, allora, un po' per tutti e tre i gruppi devo dire che le entrate sono in aumento. Il dubbio sarà su come impiegare questi soldi in più, ovvero sarebbe meglio investirli, sarebbe meglio risparmiarli, sarebbe meglio togliermi qualche sfizio finché ce ne so, finché ce n'è, perché poi non si sa quando ce ne saranno, quando ce ne sarà ancora, anche se questa è solo un'idea che avete, non dico che sia così, con la lettura. Però ci sono certe persone che hanno la credenza limitante che i soldi sono limitati e di conseguenza è meglio usarli finché ci sono. E queste persone tendenzialmente non riescono mai a risparmiare. Però ho come l'idea che cambierà un po' la vostra visione del soldo in sé, perché agosto sarà un buon mese, i soldi arriveranno e quindi ci sarà un po' come il dubbio: quanto risparmio, quanto investo per i miei capricci, quanto reinvesto nel mio lavoro. Si tratta solo di fare le varie casse, però devo dire che secondo me la situazione economica sarà abbastanza protetta. L'unica cosa che mi viene da dirvi è che potrebbero esserci due spese di pari importanza, quindi potrebbero essere due capricci, due spese necessarie, due tipi di investimento possibili e quindi è un po' come se doveste scegliere quale dei due sarà migliore. Però vi dico, la situazione economica secondo me è abbastanza, non dico florida, però comunque ce n'è. Arriva del denaro e non vi potete lamentare questo mese. Tutto sta a capire come sarà meglio suddividere questo denaro per far sì di non mangiarvelo tutto. Però è come se dei soldi in più arrivassero, ragazzi. Vi dirò anche che per qualcuno potrebbe arrivare come una promozione, o un qualche incarico aggiuntivo, secondo me, che vi darà delle soddisfazioni in questo senso. Nel caso abbiate soldi investiti o comunque stiate pensando di investire, vi dico che la cosa sarà parecchio redditizia. L'unica cosa è
fatevi consigliare, sentite varie campane prima di decidere su quale investimento affrontare, su che investimento sia il migliore, però poi decidete con la vostra testa. Piuttosto prendete tempo, se non siete sicuri, aspettate, prendete del tempo. Ok, per quello che riguarda le persone che sono vicino a voi, quindi parliamo di famiglia di anime, famiglia di sangue, amici, colleghi, collaboratori, vi dicendo, devo dire che è veramente un buon mese, sento armonia in tutte queste relazioni. Vi dico, se foste di quelle persone che collaborano o che diciamo hanno all'interno della famiglia qualche tipo di azienda o di attività, è un momento dove si possono creare collaborazioni proficue, potrebbero esserci dei contratti e vi dirò, nel caso stiate affrontando problemi importanti di denaro, secondo me c'è qualche familiare che potrebbe venirvi incontro. Magari non vi prestano del denaro fisicamente, o magari sì, ve lo prestano in modo da non dover chiedere finanziamenti in banca, da non dover pagare aperture di finanziamenti, tasse, cose così. E potrebbe essere, diciamo così, come vi posso dire, un prestito familiare da restituire con calma, ho come questa sensazione, dove non ci sia fretta, è come se arrivasse questo aiuto improvviso. Per qualcun altro potrebbe essere il fatto che magari invece di comprare le attrezzature, qualcuno dei vostri familiari ve lo potrebbe prestare temporaneamente, quindi farvi risparmiare del denaro. Anche quello è un modo di investire, no? Nel senso che non esce denaro e quei soldi che vi rimangono potete impiegarli in altro. Quindi da un punto di vista familiare sento che è un momento di alleanze e di aiuti reciproci. Vi dirò un'altra cosa, potrebbe essere che da un punto qualcuno vicino a voi abbia qualche nuova idea da condividere con voi, qualche nuovo progetto per il quale vi coinvolgono, perché magari voi avete le conoscenze, le attitudini, l'esperienza e quindi potrebbero volervi coinvolgere in qualche nuovo progetto familiare. Vi dico anche che qualcuno della vostra famiglia intorno a voi potrebbe nel mese di agosto annunciare una lieta novella. Potrebbe essere un matrimonio, l'apertura di un bar, la nascita di un figlio, insomma c'è come qualche cosa che bolle in pentola nelle persone vicino a voi. Ora, arriviamo all'amore. Se siete single, ragazzi, io sento che c'è qualcuno vicino a voi che vi sta ronzando intorno, ma o non volete vedere questa persona perché magari non è l'ideale di uomo o donna a cui voi aspirate, oppure proprio non vi state rendendo conto che questa persona ha altri interessi nei vostri confronti rispetto alla sola amicizia. Un po' lo fa il fatto che mi viene da dire siete ancora in fase di guarigione, partendo con un 4 di pentacoli, siete molto centrati su voi stessi, su quello che è la vostra vita, sull'organizzare le vostre cose. È un po' come se aveste i paraocchi in questo periodo da un punto di vista sentimentale, però vi dico che sì, c'è qualcuno intorno a voi che vi ha messo gli occhi addosso. Per quello che riguarda le persone che sono in una relazione, il consiglio che vi posso dare per il mese di agosto è di risvegliare un po' la scintilla in camera da letto. C'è come bisogno di più chimica, di ritrovare un pochettino l'affiatamento di un tempo. Ok, soprattutto se avete figli, in questo periodo i figli potrebbero essere in vacanza con i nonni e voi darvi da fare, insomma, no? C'è come bisogno di ritrovare un pochettino quella verve. Tutto sommato, potrebbe anche venirvi bene fare delle gite, delle escursioni,
È come se aveste bisogno di ritrovare un po' la voglia di corteggiarvi, soprattutto se è diverso tempo che magari uscite insieme piuttosto che vivete insieme o addirittura avete una famiglia. C'è bisogno di questa, di ritrovare un po' la fiamma, ecco, questa è un po' la mia sensazione e a tal proposito vi consiglio di curare un po' di più il vostro look. Magari andate dalla parrucchiera, compratevi un vestito nuovo piuttosto che un completino intimo nuovo. Se siete uomini potete magari corteggiare un po' di più la vostra donna, ecco. Per quello che riguarda le relazioni più o meno, quelle non ben definite, quelle clandestine, o in separazione. Allora, nel caso fossero relazioni clandestine, ho come l'idea che qualcuno qua deciderà di cambiare amante. Cioè, sento che non accetterete più scuse da parte dell'altra persona e ci sarà come un pensiero di dire ma vale la pena, tanto alla fine la storia è sempre la stessa. Questo potrebbe essere un punto di domanda che vi sfiorerà nel mese di agosto. Un altro tema potrebbe essere il fatto che l'altra persona non vi dà il giusto spazio e quindi qui si tratterà di, non dico imporvi, però di dare come degli ultimatum. Allora, se ci sei, mi vuoi frequentare, si fa così. Se non puoi, è perché non vuoi, ok? Perché ricordatevi sempre che volere è potere. Se io voglio veramente una cosa, il modo per fare quella cosa io lo trovo. E quindi la stessa cosa vale anche per gli altri. Ok? Quando c'è una persona che comincia a trovare mille scuse per non fare quello che voi chiedete o per non portare a compimento quello che ha promesso, è perché lì non c'è una vera, forte volontà di raggiungere l'obiettivo. Vi dico, avete sia l'otto di coppe che la carta del carro alla fine della lettura, per qualcuno potrebbe essere arrivato il momento di cambiare strada, di cambiare personaggio, anche perché qua abbiamo un fante di coppe. Vi ricordo che il fante di coppe è una di quelle energie che promette, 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 preso dall'entusiasmo del momento e dopo un giorno si dimentica di quello che ha promesso, quindi sono promesse vane. Per cui come vi posso dire, calibrate bene quello che vi viene detto e quello che viene in realtà fatto da questa persona, perché potrebbero non collimare le due cose. Se siete in separazione, anche qui ragazzi, secondo me è meglio cambiare strada, perché ho come la sensazione che l'altra persona vi stia un po' tenendo così sul filo, però non prenda mai quello che è una decisione concreta per fare un passo avanti o un passo indietro, non importa, è come se fosse sempre lì e non si sa bene. A un certo punto qui avete la regina di spade, vi ricordo che la regina di spade è colei che taglia quello che non serve più. C'è un mazzo, vediamo se ve lo trovo, dove la raffigurazione del re e della regina di spade sono molto belli perché rendono proprio bene l'idea. Eccola qua, la regina di spade taglia le teste, ok? Quindi quello che serve si tiene, quello che non serve semplicemente si elimina, perché non serve, diventa una zavorra poi, per voi, per la vostra crescita e via dicendo, ok? Va bene, andiamo a vedere Osho, che cosa vi dice? La solitudine, che è la carta dell'eremita, e poi qui abbiamo un'apertura, la carta della giustizia, e un 2 di bastoni, possibilità. È come se vi dicessero, nella vostra solitudine, nella vostra introspezione personale, vi ricordo che l'otto di coppe è una carta di ricerca spirituale, troverete l'apertura necessaria alla giustizia che avete già qui per capire. È come allora, l'eremita è il saggio, è colui che ha una forte capacità di discernimento, quello che è giusto e quello che è sbagliato, quello che è la mia verità
e quello che è la verità degli altri, che è relativa. Quello che importa è la mia verità. Una volta che io trovo qual è il mio vero desiderio, il mio vero bisogno, il mio vero perché delle cose, riesco ad essere più mm, oggettivo, se vogliamo, nei confronti di una situazione o anche di una relazione, e quindi mi rendo conto delle possibilità che effettivamente ci sono e di quelle che invece sono già andate, ovvero ci sono state. Secondo me, tra le eremite e la carta della temperanza è come se agosto fosse un mese per pensare bene a che cosa volete, se valga la pena continuare su certi percorsi, che sia romantico, che sia lavorativo, o con certi progetti, per esempio, perché secondo me ci sono alcuni progetti che vi bloccano un po'. E anche qui avete la carta del diavolo, che è una carta egoica, quindi fate attenzione, chiedetevi perché io voglio quella cosa lì, perché se voglio quella cosa lì solo perché il mio ego ha bisogno di essere confermato, valutato, ehm, riconosciuto, allora mi fermo un attimo e mi chiedo, ma ho veramente bisogno che siano gli altri a riconoscermi o basto io, basta la mia verità? Ragazzi, non importa se gli altri la pensano in modo diverso da noi. Se per me, vi faccio un esempio, mi è successo con una signora che conosco, è un'amica di famiglia, e in questo momento lei non sta bene e quindi c'è una persona che la va a aiutare a fare le faccende di casa. Questa persona ha un modo di stendere particolare che a questa mia amica proprio dà fastidio. E parlando con lei mi diceva: le mie figlie mi dicono che sono esagerata. E io ho detto: ma senti un po', non è importante quello che dicano gli altri, ok? Perché le tue figlie avranno un metro di paragone diverso dal tuo. Se a te dà fastidio che questa persona, quando stende, fa strisciare le lenzuola per terra, è valido. Cioè, non hai bisogno che qualcun altro ti dica hai ragione, è fastidioso quando le lenzuola strisciano per terra perché si possono spostare. La tua verità è: non voglio che le lenzuola striscino per terra. E quindi l'altra persona, primo, la pagate e quindi è giusto che faccia il lavoro come voi volete. Secondo, se è la vostra verità, gli altri devono rispettare la vostra verità. Non avete bisogno che qualcun altro vi dica sì, hai ragione. Se vi dà fastidio, punto. Questo è. E non avete bisogno della validazione di nessun altro. Non so se mi sono capita. Allora, andiamo a vedere un pensiero, scusate, una possibile difficoltà di questo momento. Perché mi è difficile ricevere? Ragazzi, qua ci possono essere delle credenze limitanti sul meritare. Qualcuno potrebbe credere di non meritare tanti soldi, tanto affetto, tanti regali, tanta generosità, e quindi è difficile ricevere. E vi basta fare un attimo mente locale: quando vi fanno un complimento, come lo prendete? Abbassate la testa, diventate rossi, sviate il discorso, vi fanno i complimenti: oh, che bella gonna che hai, ma sì, l'ho comprata al mercato, ma sì, è uno straccetto. Cioè, denigrate il complimento che vi fanno, lo svalutate, oppure con un bel sorriso dite: grazie, anche a me piace molto, mi piace come mi sta, la adoro, è vecchia come me, però mi fa sentire bene. Fate questa analisi su di voi e vi renderete conto di quanto facile o difficile per voi è ricevere anche un semplice complimento. Andiamo a vedere quale potrebbe essere una credenza limitante. Perché ho paura di non essere amata. Qui mi ricollego un po' alla vostra verità. Se esprimete la vostra verità, potrebbe esserci la paura di non essere amata, il fatto di rompere le scatole alla persona che viene ad aiutarmi, dire no, senti, smettila di far strisciare le lenzuola per terra perché mi dà fastidio, potrebbe essere azzittito questa vostra volontà perché c'è paura come di un rifiuto, di non essere amato o amata dall'altra. A parte che con chi vi viene a dare una mano, se lo pagate, che vi amano o non vi amino, non è importante, perché è un rapporto lavorativo. Andiamo a vedere un pensiero su cui riflettere.
Accetto che non vi siano sconfitte nella mia vita, ma solo esperienze che mi aiutano a migliorare. Come vi dicevo prima, credo, non so se fosse nella vostra lettura, sinceramente, però o si vince o si impara, non si perde mai nella vita, perché tutto quello che non riesce come noi vogliamo, come noi ci aspettiamo, è perché crea un'esperienza di apprendimento. Amici del cancro, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video. Per iniziare un percorso di crescita con me basato sul lavoro delle credenze limitanti mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il lavoro, ma la stessa cosa la potete fare per conto vostro attraverso la sezione degli abbonati. Ci sono 4 playlist, sono strutturate come una scuola, quindi andrebbero viste cioè in ordine numerico, però anche lì tratto il tema delle credenze limitanti e anche lì è diviso per settore: soldi, l'amore, il lavoro, i figli e via dicendo. In più, in quella sezione tratto anche temi di metafisica, che è il collegamento che c'è tra il modo di pensare e le malattie, e metafisica sono i chakra. Metamedicina è il collegamento che c'è tra come pensiamo e come ci ammaliamo. Ok, però date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Se non trovate il tasto abbonati è perché avete un iPhone, quindi dovete accedere o da un altro cellulare oppure dal computer. Detto questo, ragazzi, vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!